Lui ci sono le cose che ci sono Forza Wow! Che brava! Ma certo che sei brava, ce l'hai in porta la bianca È diverso? No? Sì, ce l'hai in porta No, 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 no In modo un cammè, fermata Un brucià Una cosa brutta c'era, guarda qua ti manda una palla in buca Ma tutte le palle faccia Guarda, guarda che forse ti manda addirittura la macchinetta in buca Non è vero Tegione il tuo peso, preparate a pagare il tuo peso Puffa Aspetta, me la posso aggiustare come tu? Si ma forse... Aspetta No, di qua, di qua Eh no, la è più difficile Di qua, di qua, qua Forza Un po' si fa liscio Ma chi l'ha detto che ci fa liscio? Aspetta, guarda Aspetta, aspetta, non va Non va, non va Eh, la mano questa che metti male Allora, la stecca di scivola Fatti, fatti due, così si fa Guarda, in 49 anni È la prima volta che prendo la stecca in mano Metti con la mano bene, dai Bene, forza, forza Ma se non tengono la palla Dal bagnese c'è l'altra, forza, metti la mano qua Sta troppo lunga Metti la mano qua, decisa Più alzato quel dito Il tuo dito Ecco, è così Non mi piace Colpisce così, vai E leva la mano Dai, forza Ecco, l'hai colpita bene Ma vai il culo Ma sta troppo lunga Metti questa qua, vedrai che io colpisco Guarda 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 Ma che ti ridi Tocca a me Nooo Nooo Aspetta Piano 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 Menna Aspetta Atto Basta, basta Piano Piano Piano